Lo vedi? Ce l'hai davanti agli occhi e nemmeno la sai riconoscere. Che cosa? La verità. Sei talmente abituata a mentire che non la vedi neanche più. E io invece la vedo. E come se la vedo? Perché io la verità l'ho sempre detta. E la verità va meritata. E voi due non ve la meritate più. Adesso. Adesso.